Ciao e bentornato. In questa lezione parleremo di un accessorio fotografico secondo me veramente fondamentale, ma che spesso viene completamente sottovalutato. Sto parlando ovviamente del trepiede. Il trepiede è un accessorio che viene sì sottovalutato ma anche spesso denigrato, perché comunque ha delle componenti, innanzitutto il prezzo che è di solito molto alto e il peso nel trasporto che può arrivare anche 2, 3, 4, 5 kg, che di solito scoraggiano l'acquisto da qualsiasi fotoamatore, ma ti assicuro che questo accessorio è assolutamente fondamentale. Innanzitutto, come abbiamo visto, il trepiede è fondamentale per quanto riguarda il tempo limite di scatto. Abbiamo visto che non possiamo usare un qualsiasi tempo, ma questo tempo varia in base alla focale che stiamo utilizzando, con il rapporto di 1 diviso la focale utilizzata. Troviamo così la nostra focale equivalente. Abbiamo visto che possiamo abbassare la nostra focale equivalente, quindi il nostro tempo di scatto, utilizzando uno stabilizzatore. Ma un altro componente che puoi utilizzare appunto per stabilizzare le tue immagini in qualsiasi situazione è il trepiede. Il trepiede è quindi un accessorio veramente fondamentale, ma per tantissime situazioni, mi viene in mente per esempio il time lapse, quindi quel video montato tramite diversi scatti, uno in sequenza all'altra, che fanno vedere lo scorrere del tempo in una scena, o anche lo stop motion, che il concetto più o meno è sempre lo stesso, in questo caso si muovono degli oggetti, oppure anche semplicemente nella fotografia astronomica o nella fotografia con lunghe esposizioni, quindi utilizzando dei filtri ND. Oppure può anche essere utile, fondamentale, anzi, nella fotografia HDR, nel bracketing o nelle fusioni di scatti, quindi in tutte quelle situazioni in cui uno generalmente fa più scatti di una stessa scena con diverse esposizioni o diverse messe a fuoco e poi le fonde in un programma di post-produzione. L'unico modo in cui si possono fare queste operazioni sono appunto utilizzando un trepiede, perché devi avere sempre la stessa inquadratura. Fatte queste dovute premesse sull'importanza del trepiede, vediamo un attimo velocemente da cosa è costituito e quale può essere quello ideale per noi. Innanzitutto il trepiede è composto essenzialmente da due parti, il corpo e la testa. Il corpo a sua volta è composto da altre due parti, che sono le gambe, le tre gambe che puoi vedere anche chiaramente in questa foto, e l'asse centrale, che è l'asse di sostegno, sul quale poi verrà montata in cima appunto la testa, dove si attaccherà la nostra fotocamera. I trepiedi, esattamente come gli obiettivi e tanti accessori comunque fotografici, variano enormemente da classe a classe. Quindi queste componenti, sia le gambe, sia la testa, ma anche la sbarra di sostegno, variano a seconda delle diverse classi di trepiedi. Partiamo quindi innanzitutto col vedere le gambe, in modo tale da capire quelle che possono essere più adatte per noi. Parlando di gambe e del trepiede, le differenze fondamentali di questa parte di accessorio sono il materiale, quindi possono esserci gambe costituite in alluminio o in carbonio, e poi il numero delle sezioni, che possono essere da 2 a 5. Vediamo innanzitutto cosa sono le sezioni e poi vediamo le conseguenze dovute all'utilizzo di un determinato trepiede. Per farlo guardiamo il mio affidato trepiede, che da oltre, penso 12 anni che sia con me, qualcosa del genere. Infatti la cosa bella del trepiede è che se lo compri buono, puoi usare tranquillamente quello per tutta la vita, perché sono elementi veramente robusti. È un Manfrotto 190X, il Manfrotto è una ditta italiana e sono fiero di questa ditta perché è veramente l'azienda migliore su quale puoi fare affidamento per quanto riguarda il trepiede. Come vedi, le dimensioni a riposo di questo trepiede comunque sono abbastanza notevoli, anche perché supera i 2 metri di altezza una volta che le gambe sono completamente estese. Le sezioni delle gambe sono essenzialmente quelle, vedi quegli sblocchi. Sbloccando uno di quegli sblocchi si allunga una sezione che è interna, quindi le sezioni sono telescopiche, sono una dentro l'altra. In questo caso il mio trepiede ha 3 sezioni, quindi allungando tutte le gambe diventa una struttura abbastanza importante, che ti dicevo supera i 2 metri di altezza. Ovviamente poi le sezioni a riposo ritorno di nuovo riaprendo gli sblocchi tranquillamente all'interno perché, come ti dicevo prima, sono telescopiche. Ora che abbiamo capito cosa sono le sezioni del nostro trepiede, torniamo un attimo alla schermata precedente. In base al materiale abbiamo detto che possiamo avere strutture in alluminio o in carbonio. Cosa cambia? Semplicemente cambia sia il prezzo e sia il peso. Generalmente i trepiedi in carbonio rispetto a quelli in alluminio sono 30-40% più leggeri, quindi è una gioia portarli in giro, e sono ovviamente anche molto più costosi. Qualsiasi comodità ha sempre un prezzo. E questo prezzo a volte è anche il doppio di vendita, quindi un trepiede con le stesse caratteristiche in alluminio o in carbonio può costare anche il doppio. La terza variabile è strettamente correlata con quello di essere più leggeri di quelli in alluminio,
ed è dovuto al fatto di essere ovviamente anche più delicati, ma se comunque sono trattati bene sia in fase di utilizzo, ma soprattutto in condizioni di trasporto, è praticamente impossibile che questi treppiedi si rovinano, sia che siano in carbonio, sia che siano in alluminio. Per quanto riguarda invece le sezioni che abbiamo visto sono i pezzi allungabili delle nostre gambe, possiamo avere i treppiedi da 2 a 5 sezioni. Generalmente possiamo dire che maggiore è il numero di sezioni del nostro treppiede, più stabile sarà questo elemento. Quindi un treppiede a 2 sezioni è molto più stabile di un treppiede a 5 sezioni, ovviamente perché abbiamo meno punti di sgancio, meno punti deboli nel nostro treppiede. Pian piano che allunghiamo le nostre sezioni, ovviamente siamo sempre più soggetti a delle piccole vibrazioni e quindi aumentando fino al massimo, fino a 5, saremo molto più suscettibili a queste vibrazioni rispetto ad avere un treppiede a 2 sezioni. Ovviamente anche questo ha un difetto, un contro. Il fatto che se noi utilizziamo un treppiede a 2 sezioni, a riposo il nostro treppiede sarà molto ingombrante, superando a volte anche il mezzo metro di lunghezza. Quindi io ti consiglio di fare come ho fatto io, di avere una via di mezzo, una buona via di mezzo può essere un 3 sezioni, in modo tale da non essere troppo ingombrante in fase di trasporto, quindi quando è a riposo, e di essere comunque stabile in fase di scatto. Poi dipende sempre dall'uso che ne fai, se per esempio tu lavori solo in studio e quel treppiede lì non lo muovi praticamente mai, può essere anche sensato avere un treppiede a 2 sezioni. Se invece usi questo treppiede per la fotografia, non so, in montagna, facendo parecchie escursioni e via dicendo, quindi con parecchio sforzo fisico e tanto già bagaglio incorporato, che non sia quello fotografico, può essere utile magari anche un treppiede a 4 sezioni. Io ti consiglio sempre di andare al massimo a 3, in modo tale da avere comunque un treppiede abbastanza stabile. Ovviamente poi non ci sono solo queste caratteristiche da tenere presenti in un treppiede. Un'altra caratteristica che io personalmente adoro è la possibilità di cambiare l'angolazione delle gambe. Una cosa che puoi fare sempre con il Manfrotto 190X. Vedi che abbiamo una certa angolatura delle gambe, ma se noi andiamo a schiacciare con la levetta grigia in alto, l'angolatura cambia e quindi aumenta e può essere fino a quasi 90 gradi praticamente. E ovviamente di tutte e tre le gambe. E permette quindi delle condizioni di scatto nettamente diverse, anche magari a livello quasi del terreno. E poi possiamo avere altre funzioni come questo aggancio per attaccare un'eventuale zavorra per stabilizzare ancora un po' di più il treppiede, oppure con quest'altro aggancio dove puoi inserire un ulteriore braccio in modo tale da mettere magari una slitta o delle luci, dei flash. Queste comunque ovviamente sono delle funzioni secondarie del treppiede. La cosa importante da capire in fase di acquisto è la struttura in alluminio e in carbonio, in base a, ovviamente se fai tanta fotografia paesaggistica, uno in carbonio sarebbe molto utile, però ovviamente costa molto di più, quindi dipende sia dall'utilizzo e sia anche dal fatto del portafoglio. Io personalmente ho preferito portarmi un treppiede in alluminio, che è questo 190X, anche se pesa 2 kg e qualcosa, e comunque il mio portafoglio almeno non ha risentito più di tanto. Non nego che ogni tanto un treppiede in carbonio sarebbe stato molto utile. Poi per concludere il corpo, un altro elemento del corpo abbiamo detto che è la barra di sostegno, che è questa qua, che puoi vedere in mezzo alle gambe, e ha duplice funzione, sia di stabilizzare ulteriormente tutta la struttura, e sia quella di allungarsi semplicemente svitando. Tutti i meccanismi che vedi funzionano tramite avvitare e svitare delle leve, delle semplici leve, e vedi si allunga, alzando così ancora ulteriormente la posizione di scatto. Ti consiglio, qualsiasi treppiede utilizzi, di dosare comunque con parsimonia questa funzione, perché se alzi al massimo la colonna del tuo treppiede comunque diventa molto più instabile rispetto a prima. Quindi se vuoi alzare la colonna del tuo treppiede non farlo comunque al massimo. Anche se comunque con treppiedi di qualità i tempi di scatto comunque non molto lenti, va bene anche alzarla al massimo. Ma in caso avessi dei problemi di micromosso o qualcosa del genere, prova ad abbassare leggermente la colonna e magari stabilizzi ulteriormente il sistema. Al di sopra della colonna poi è messa la testa. La testa è esattamente dove andrà posizionata poi la tua fotocamera. In questo caso si chiama testa sfera perché vedi che l'attacco, di questa testa è posizionato su un'articolazione a sfera che permette quindi la regolazione a 360 gradi. Per attaccare il corpo macchina alla testa viene usata generalmente una piastrina che viene avvitata nella parte inferiore della fotocamera, che si gira semplicemente avvitando, e poi dovrai posizionare al di sopra della testa
semplicemente inserendola e vedi che si chiude praticamente automaticamente il blocco, almeno in questo modello di trepiede. Ovviamente per rimuoverla poi dal supporto fai la cosa opposta, quindi smuovi la leva e il blocco ed ecco qua. Quindi semplicemente muovendo con la leva vedi che esce fuori quel piccolo pernetto e poi rimandandolo giù ritorna la leva in posizione. Per muovere la testa invece generalmente abbiamo due levette, una è una sicura in modo tale che se per caso ti dimentichi una leva abbiamo già l'altra di sicurezza e l'altra invece permette, vedi poi una volta smollata tutte e due, la rotazione della testa in tutte le direzioni. Ovviamente poi una volta posizionata la fotocamera andranno bloccate entrambe le leve. Una volta che poi la fotocamera è montata per muoverla nello spazio ti basterà semplicemente smollare le due leve e vedi che la fotocamera si sposta in tutte le direzioni. In condizioni di un buon trepiede, soprattutto una buona testa, anche se ti dimentichi le leve, una cosa che comunque mi raccomando cerca di farle il meno possibile, anzi non farlo mai, la fotocamera rimane attaccata al trepiede. Il rischio altrimenti è che cada da più di 1 metro di altezza e ovviamente con tutte le conseguenze del caso. Quindi abbiamo detto che questa è una terza sfera, esistono diverse tipologie di testa che si adattano meglio a un determinato stile fotografico o a un altro. La terza sfera è abbastanza universale, hai visto che la regolazione avviene tramite il movimento di quelle due leve, quindi poi muovi con la mano e posizioni l'inquadratura come vuoi te, quindi non è diciamo super precisa perché il movimento avviene contemporaneamente in tutte e tre direzioni dello spazio. Quindi una leva che è una testa che è poco precisa ma è molto utile, molto duttile e soprattutto abbastanza economica. Io personalmente con questa terza sfera mi sono sempre trovato benissimo anche in termini di precisione. Una testa che sicuramente è più precisa ma è anche più costosa e soprattutto più ingombrante è la testa a 3 vie. Una testa che viene usata soprattutto nella fotografia di paesaggio vista la sua estrema precisione in fase di scatto e dove la regolazione diciamo nello spazio avviene tramite l'utilizzo di queste tre levette. Quindi puoi orientare la tua testa in una direzione dello spazio, quindi muoverla solo in orizzontale o solo in verticale e quindi essere molto più preciso. I difetti di questa tipologia di testa sono essenzialmente tre. Sono più ingombranti delle teste a sfera, quindi un fattore da tenere sempre in considerazione in escursioni naturalistiche o paesaggistiche, sono più costose delle teste a sfera e sono sicuramente non adatte ai soggetti in movimento, visto che nelle teste a sfera, visto la regolazione avviene abbastanza velocemente, anche se non è precisa, è abbastanza veloce. Nelle teste a 3 via, visto che comunque devi smollare queste tre leve continuamente, è un meccanismo molto più complesso, quindi un meccanismo molto più lento soprattutto. E quindi soprattutto all'inizio non è adatto ai soggetti in movimento. Infatti, come ti dicevo, viene usato specialmente per la fotografia naturalistica. Un'altra testa che non è propriamente che è simile diciamo a questa testa qui, perché comunque presenta una leva, ma non è propriamente una testa fotografica, è la testa video, che è utile tramite l'utilizzo di questa leva per fare delle panoramiche belle fluide in modo tale da avere un video fluido e non a scatti. Poi abbiamo la testa detta a cremagliera, che è la testa sicuramente più precisa e professionale ed è quella che ovviamente ha anche un costo maggiore e viene usata prevalentemente nella fotografia macro, proprio per la sua alta precisione di regolazione. Queste diciamo che sono le teste principali, poi abbiamo altre teste come la testa panoramica o a bilanciere che vengono utilizzate in situazioni particolari come appunto la fotografia panoramica dove si scattano diverse fotografie oppure utilizzando un grosso teleobiettivo. Quindi ora che abbiamo analizzato le diverse caratteristiche di un trepiede e abbiamo capito quando serve un trepiede in alluminio o in carbonio o il numero di sezioni da utilizzare o anche la testa da utilizzare, vediamo un'altra variabile da tenere in estrema considerazione quando deciderai di comprare il tuo primo trepiede, ed è la portata di carico. La portata di carico viene espressa solitamente in chili e rappresenta il massimo peso garantito che un trepiede può sopportare. Quindi la casa madre, la ditta che costruisce ad esempio la Manfrotto, ti dice che queste gambe possono sopportare 3 kg di struttura. Questa testa può sopportare 3 kg di struttura, perché sia le gambe sia la testa hanno una determinata portata di carico. Quindi tu cosa devi fare? Devi pesare o comunque leggere il libretto delle istruzioni e vedere quanto pesa il tuo corpo macchina. Se hai più corpi macchina, quello più pesante. Ugualmente, se hai più obiettivi, prendere il peso dell'obiettivo più pesante, fare la somma anche di eventuali altri accessori che monti al di sopra della tua fotocamera, come il battery grip, la batteria che metti e via dicendo, l'eventuale flash,
e vedere il peso totale della tua struttura. Se per esempio il tuo complesso, fotocamera, obiettivo, flash e via dicendo pesa 2,5 kg, dovrai prendere un trepiede che garantisce almeno una portata di carico di 2,5 kg. Io sinceramente ragiono in maniera diversa. Se la mia struttura totale pesa 2,5 kg, prendo un trepiede che abbia una portata di carico di almeno 5 kg, quindi almeno il doppio. Perché? Perché sopra il mio trepiede ci sono migliaia di euro di attrezzatura, quindi preferisco spendere leggermente di più in fase di acquisto, prendere un trepiede come si deve, quindi che abbia una portata di carico molto maggiore, in modo tale da essere sicuro che la mia fotocamera non cada per terra. E anche se magari userò in futuro un super zoom, che quindi peserà di più, un super teleobiettivo, quella struttura che già ho, quel trepiede che ho, mi andrà già bene, perché comunque ha una portata di carico molto maggiore a quella che mi serviva. Questo ovviamente è il mio consiglio. Un trepiede con una portata di carico maggiore costa di più, ma sicuramente preferisco spendere leggermente di più lì che spendere poi migliaia di euro posteriori e maledirmi tutte le volte che vedrò la mia fotocamera e il mio obiettivo rotto. Direi che siamo praticamente arrivati alla fine di questa lezione. Un'ultima cosa che volevo farti vedere è che non è vero che i trepiedi devono essere per forza ingombranti e pesare diversi chili. Possiamo ottenere delle fotografie perfettamente nitide anche con trepiedi di piccole dimensioni. Ovviamente avremo delle limitazioni in fase di composizione. Io personalmente uso questo trepiede da tavolo che, come puoi vedere, è molto piccolo, è sempre della Manfrotto perché è la mia ditta preferita e comunque perché produce prodotti di qualità secondo me. È un trepiede che uso sia in casa ma sia anche all'aperto. Quando per esempio faccio dei viaggi in aereo non posso portare il trepiede perché comunque non può entrare in stiva, non può entrare diciamo in cabina, dovrebbe andare in stiva e magari c'è il rischio che venga trattato malamente. Vi porto questo piccolo trepiede che può essere utile per fare determinati scatti. Ovviamente deve essere posizionato o sopra un muretto o al massimo avrai 15 cm 20 da terra. Ovviamente ti dicevo ci sono dei limiti di composizione, ma comunque non pesa niente, praticamente sta anche in tasca o attaccato alla cintura e quindi è un prodotto completamente diverso. Ma non vuol dire che un prodotto piccolo come questo, ovviamente bisogna comprare un prodotto di qualità, non mantenga la tua fotocamera in sicurezza. Questo trepiede per esempio ha una portata, se non mi ricordo male, intorno ai 3 kg, quindi ampiamente sopra quello che mi serve utilizzando una Nikon D7200 e un piccolo grandangolare. Se già usassi un teleobiettivo sicuramente non andrebbe bene. L'unica accortezza quando usi questo trepiede è che poi magari ci metterai sicuramente più tempo a trovare la corretta posizione delle gambe perché supporti perfettamente la tua fotocamera. Ma ovviamente questo trepiede costa 20 euro e non può sicuramente avere le stesse prestazioni di un trepiede che costi 300 euro. L'unica cosa che mi sento di consigliarti è di non comprare un trepiede da 20 euro dai cinesi perché sopra quel trepiede ci saranno centinaia se non migliaia di euro di attrezzatura, quindi è veramente stupido risparmiare dei soldi sul momento per poi pagarla cara in futuro. Se non vuoi utilizzare un trepiede per esempio come questo, esistono anche i GorillaPod che sono secondo me degli ottimi trepiedi che adesso non ho con me perché ho prestato da un amico, che sono dei trepiedi molto particolari perché sono piccoli come questo qua della Manfrotto, ma hanno la funzionalità di potersi agganciare per esempio in maniera molto salda anche a un palo, a un qualsiasi struttura anche verticale, diciamo, di dimensioni ridotte, in modo tale da aumentare le possibilità compositive della scena. Con questo direi che ho finito, ci vediamo nella prossima lezione.